E non è che sono cattivo, caro Giordano, è che io lottizzo il terreno, faccio le strade e vendo le case popolari. E va bene, oramai il padrone lei faccia come vuole. Ecco, bravo, l'hai capito, Giordano? Buonanotte. Buonanotte. Gioia! Gioietta cara! Vieni a mangiare una fetta di melone fresco? Hai capito il bifolco? Mi voleva convincere di incrementare la produzione dei bovini. Perché lui ruba, ecco perché. Ma io vendo tutto. Dice, ma la sua povera signora. Ma che te frega della povera signora? La signora non c'è più e io mi vendo il bovino. Alberto? Oi, bifolco! Alberto! Cosa fai, cretinetti? Parli da solo? Sono qui, tra le tue braccia ancora, avvinta come l'ederà. Sono qui, respiro il tuo respiro, son l'ederà legato al tuo cuor. Sì, è super. È un po'チ pomerà. Grazie a tutti.